Femmina. La femmina è la regina della casa, che dunni non c'è idea, non c'è pace, e regna l'inverno senza scusa, che l'uomo solo di niente è capace. La notte lo freddo trasi dall'ossa, la casa senza femmina è persa, e lo giorno non c'è sole che passa, e all'uomo tutto ci gira a riversa. E senza la femmina non c'è amore, e o signore ne scansi da mala sorte, e apprezziamo lo so grandi valori, che stare soli è peggio della morte. La femmina la voce Dio onnipotente, la casa senza femmina è vacante, e ci pensassi l'uomo tutti i momenti, perché la femmina ha valore navi tanti. Un giorno senza idea pare un anno, tanto che l'uomo diventa sano, perciò la femmina non è mai danno, e ci va fatto sempre lo vasamano. La femmina è connedette la vita, ida è la madre delle nostre figlie, è l'essere speciale che va rispettata e si fa tesoro di suoi consigli. La riconoscenza nostra non basta, perché ella merita di essere venerata. Cada re un grande uomo ci arresta, sempre una grande femmina devota. Maledetto l'uomo che la malatratta, e siamo a mettere in testa fisso che la femmina non fu malafatta, e chianci alle pede do crocifisso. Ida di la famiglia è la fortuna, colonna principale del grande esempio, la chiave che regge l'arco di fortuna, che si cadida precipita lo tempio. Benedetta la femmina per i consigli, senza liggia la vita non ha senso, gioia dell'uomo e di tutti i suoi figli, beato che la rispetta con buon senso. Totò Mirabile.